Lezione 1. Il business della moda sostenibile. Ciao Anna, stavo pensando di avviare un'attività. Sono appassionata di moda sostenibile. E tu? Ciao John. La moda sostenibile è un settore entusiasmante. Anch'io ne sono sempre stato interessato. Hai pensato al tipo di attività che vorresti avviare? Assolutamente. Sto pensando di aprire un negozio online che offra abbigliamento e accessori realizzati in modo etico. Voglio promuovere scelte di moda sostenibili e aumentare la consapevolezza sull'impatto ambientale del fast fashion. È un'idea fantastica. C'è una crescente domanda di moda sostenibile e un negozio online consentirebbe di raggiungere un pubblico più ampio. Hai preso provvedimenti per avviare questa attività? Sì, ho contattato uno stilista locale specializzato in materiali ecologici. Abbiamo discusso delle potenziali collaborazioni e delle opzioni di approvvigionamento. Finora è stato un processo entusiasmante. È un progresso meraviglioso. Collaborare con uno stilista che condivide la tua visione contribuirà a garantire la qualità e la sostenibilità dei tuoi prodotti. Hai pensato a strategie di marketing per il tuo negozio online? Assolutamente. Ho intenzione di sfruttare le piattaforme di social media e gli influencer che promuovono una vita sostenibile. Credo che raccontare storie e mostrare l'artigianalità alla base di ogni prodotto risuonerà tra i consumatori consapevoli. Questo è un approccio intelligente. L'utilizzo dei social media e degli influencer contribuirà a creare consapevolezza del marchio e ad attirare clienti in linea con i tuoi valori. Hai preso in considerazione le sfide che potresti incontrare in questo settore? Sì, una sfida potrebbe essere l'aumento dei costi di produzione associati ai materiali sostenibili. Tuttavia, credo che i consumatori siano sempre più disposti a investire in prodotti sostenibili e di qualità, in grado di compensare tali costi. Hai ragione, sebbene i materiali sostenibili possano essere più costosi, i consumatori apprezzano sempre più la qualità e sostengono pratiche etiche. La domanda di moda sostenibile è in aumento e questa è una tendenza positiva per la tua azienda. Ci sono altri aspetti su cui ti stai concentrando? Anche la formazione e la trasparenza dei clienti sono importanti per me. Desidero fornire informazioni dettagliate sui materiali utilizzati e sulle pratiche etiche seguite nel processo di produzione. Costruire un rapporto di fiducia con i clienti è fondamentale. Non potrei essere più d'accordo. La trasparenza e l'educazione dei clienti sulle pratiche sostenibili aiuteranno a differenziare il marchio e a promuovere la fiducia. In questo modo, attirerai clienti che apprezzano il tuo impegno per la sostenibilità. È un'impresa entusiasmante. Grazie, sono entusiasta di questa idea imprenditoriale e dell'impatto positivo che può avere. Continuiamo a esplorare le opportunità della moda sostenibile e lavoriamo per creare un settore più attento all'ambiente. Lezione 2. Esplorazione della carriera e ricerca salariale. Ciao Anna, hai mai pensato di intraprendere una carriera in un altro campo? Ciao John. Sì, sto valutando la possibilità di esplorare nuove opportunità. Sono appassionato di fotografia e sto pensando di passare a quel campo. È fantastico. Perseguire la tua passione può portare soddisfazione alla tua carriera. Hai studiato lo stipendio medio per posizioni simili nel settore della fotografia? Sì, ho fatto delle ricerche. È consigliabile avere una comprensione della fascia salariale per i ruoli che mi interessano. Mi aiuta a stabilire aspettative realistiche e a pianificare di conseguenza.
Assolutamente. Conoscere la fascia salariale media ti dà un'idea migliore di cosa aspettarti e ti assicura di essere equamente compensato per le tue capacità ed esperienza. Stai utilizzando una risorsa specifica per la tua ricerca? Ho utilizzato portali di lavoro online e siti web specifici del settore per raccogliere informazioni sugli stipendi. Forniscono informazioni sulle attuali tendenze del mercato e mi aiutano a valutare il potenziale di guadagno nel settore della fotografia. Questo è un approccio intelligente. I portali di lavoro online e i siti web del settore sono preziose fonti di informazioni. Hai riscontrato altri fattori che potrebbero influenzare i livelli salariali nel campo della fotografia? Sì, ho notato che fattori come esperienza, specializzazione e ubicazione possono influire sulle variazioni salariali. I fotografi esperti o con competenze di nicchia potrebbero ricevere salari più alti e alcune città o regioni potrebbero offrire migliori opportunità di guadagno. Questo è un punto importante. Esperienza e specializzazione possono sicuramente avere un ruolo nelle trattative salariali. Inoltre, considerare il costo della vita in luoghi diversi è fondamentale per garantire che il salario sia in linea con le spese in quella zona. Hai trovato qualche consiglio sulla negoziazione degli stipendi? Sì, le capacità di negoziazione sono essenziali quando si parla di stipendi. Ho imparato che è importante mettere in risalto le proprie qualifiche, dimostrare il proprio valore al datore di lavoro ed essere pronti a negoziare sulla base delle ricerche condotte. Si tratta solo di presentare una valida argomentazione per se stessi. Assolutamente. Negoziare con fiducia e presentare un caso ben studiato può aumentare le possibilità di ottenere uno stipendio favorevole. È un'abilità che vale la pena sviluppare. C'è qualcos'altro che hai scoperto durante il tuo percorso di esplorazione professionale? Una cosa che ho capito è l'importanza del networking e della creazione di connessioni. Interagire con professionisti del settore può fornire informazioni preziose e aprire le porte a potenziali opportunità. È un processo di apprendimento continuo. Il networking è davvero fondamentale. Costruire relazioni ed espandere la propria rete professionale può portare a opportunità inaspettate e a consigli preziosi. È fantastico che tu stia esplorando attivamente diverse possibilità di carriera. Buona fortuna con le tue aspirazioni fotografiche. Lezione 3. Consapevolezza ambientale e attività ricreative all'aperto. Ciao Anna, hai mai esplorato parchi nazionali o riserve naturali? Ciao John. Sì, adoro passare il tempo nella natura. Ho visitato alcuni parchi nazionali e mi sono goduto gli splendidi sentieri e paesaggi. Sei stato in qualcuno? Assolutamente. I parchi naturali offrono meravigliose opportunità per attività ricreative all'aperto. Ho percorso sentieri in diversi parchi e ho apprezzato i panorami mozzafiato. Parlando di parchi, sai quanto sia grave il problema del riscaldamento globale? Sì, è una preoccupazione importante. Il riscaldamento globale sta causando l'aumento delle temperature, lo scioglimento dei ghiacciai e gravi eventi meteorologici. Per noi è importante agire per mitigarne gli effetti. Hai trovato iniziative che affrontano questo problema? Sì, ci sono varie iniziative incentrate sulla lotta ai cambiamenti climatici. Alcune riguardano la riduzione delle emissioni di carbonio, la promozione delle energie rinnovabili e la promozione di pratiche sostenibili. Richiede uno sforzo collettivo. Pensa che le attività ricreative all'aperto possano contribuire alla consapevolezza ambientale? Assolutamente. Le attività all'aperto offrono l'opportunità di entrare in contatto con la natura in prima persona. Quando le persone sperimentano la bellezza del mondo naturale, è più probabile che sviluppino un senso di apprezzamento e preoccupazione per l'ambiente.
Hai mai partecipato a qualche attività all'aperto rispettosa dell'ambiente? Sì, ho partecipato a eventi di pulizia delle spiagge e piantumazione di alberi. È un modo gratificante per contribuire all'ambiente e sensibilizzare sull'importanza di preservare gli spazi naturali. Ci sono parchi nazionali o riserve naturali nelle vicinanze della tua zona? Fortunatamente, ci sono alcuni parchi nazionali e riserve naturali non troppo lontani. Offrono sentieri escursionistici, strutture per il campeggio e persino programmi educativi. È fantastico avere queste risorse disponibili per gli appassionati di attività all'aperto. Ti sei mai accampato in un parco nazionale? Sì, una volta ho avuto l'opportunità di accamparmi in un parco nazionale. È stata un'esperienza incredibile passare la notte sotto le stelle e svegliarsi immersi nella natura. A proposito di campeggio, sai se ci sono strutture per il campeggio disponibili nel parco vicino a noi? Sì, il parco vicino a noi dispone di strutture per il campeggio. Forniscono campeggi designati, servizi igienici e talvolta anche aree picnic. È un'ottima opzione per chi vuole immergersi nella natura per qualche giorno. Hai mai provato il campeggio? Sì, sono stato in campeggio alcune volte. È un modo fantastico per staccare la spina dal mondo frenetico e apprezzare la semplicità della vita all'aria aperta. Consiglio vivamente di provarlo se non l'hai già fatto. Lezione 4. Preoccupazioni relative ai cambiamenti climatici. Ciao Anna, hai mai pensato alla gravità del problema del riscaldamento globale? Assolutamente. L'aumento delle temperature, lo scioglimento delle calotte polari e gli eventi meteorologici estremi sono alcuni degli effetti visibili. Hai trovato esempi specifici di come sta influenzando le diverse regioni? Sì, ho letto dell'aumento della frequenza degli incendi in alcune aree, come la California e l'Australia. È allarmante vedere la distruzione che causano agli ecosistemi e alle comunità. Questo è vero. Gli incendi hanno conseguenze devastanti, sia ambientali che economiche. Hai sentito parlare di iniziative volte ad affrontare il riscaldamento globale? Sì, sono in corso vari sforzi. La transizione verso fonti di energia rinnovabili, l'implementazione di pratiche sostenibili e la promozione di accordi internazionali come l'Accordo di Parigi sono alcune delle azioni intraprese per combattere il cambiamento climatico. Questo è incoraggiante. Il passaggio alle energie rinnovabili è fondamentale per ridurre le emissioni di gas serra. Sei venuto a conoscenza delle singole azioni che possiamo intraprendere per contribuire alla soluzione? Sì, ci sono semplici cambiamenti che possiamo apportare nella nostra vita quotidiana. Risparmiare energia, ridurre gli sprechi, utilizzare i mezzi pubblici o il car sharing e sostenere le attività ecologiche sono alcuni dei modi in cui possiamo avere un impatto positivo. Questi sono ottimi suggerimenti. Le piccole azioni possono sommarsi e fare la differenza. Ti sei imbattuto in proiezioni o previsioni sulle conseguenze future del riscaldamento globale? Sì, gli studi scientifici indicano che se non intraprendiamo azioni significative, le conseguenze potrebbero peggiorare. L'innalzamento del livello del mare, lo sfollamento delle comunità e le interruzioni degli ecosistemi sono tra i potenziali risultati. Questo è preoccupante. Sottolinea l'urgenza di affrontare il problema. Avete trovato risorse o organizzazioni che forniscono informazioni affidabili sui cambiamenti climatici? Sì, ci sono fonti affidabili come la NASA, il National Geographic e l'Intergovernmental Panel on Climate Change.
IPCC che forniscono informazioni e approfondimenti preziosi sulla scienza e sull'impatto del riscaldamento globale. È importante affidarsi a fonti credibili per informazioni accurate. Avete incontrato dibattiti o scetticismo sul tema del riscaldamento globale? Sì, ci sono opinioni e dibattiti divergenti su alcuni aspetti. Tuttavia, il consenso schiacciante tra gli scienziati è che le attività umane stanno contribuendo in modo significativo ai cambiamenti a cui stiamo assistendo. Questo è un punto cruciale. Il consenso scientifico è un fattore importante da considerare. Hai pensato ai modi in cui possiamo sensibilizzare e incoraggiare azioni sul riscaldamento globale? Sì, credo che l'istruzione e le discussioni aperte svolgano un ruolo fondamentale. Condividere informazioni, avviare conversazioni e sostenere le organizzazioni che promuovono la consapevolezza ambientale possono contribuire a creare uno sforzo collettivo per affrontare il problema. Sono d'accordo, creare consapevolezza e promuovere il senso di responsabilità sono fondamentali per guidare il cambiamento. È stimolante vedere individui e comunità riunirsi per affrontare questa sfida globale. Sicuramente. Abbiamo tutti un ruolo da svolgere nel dare forma a un futuro sostenibile. Continuiamo a imparare e ad agire in modo da poter contribuire a mitigare gli effetti del riscaldamento globale. Assolutamente. Insieme possiamo fare la differenza e creare un mondo migliore per le generazioni future. Rimaniamo informati e incoraggiamo gli altri a unirsi a noi in questo importante viaggio. Lezione 5. Piani per le vacanze per il fine settimana. Ciao Anna, stavo pensando di organizzare un weekend. Quando pensi che dovremmo partire? Ciao John. Un weekend fuori porta sembra fantastico. Che ne dici di partire presto venerdì per sfruttare al massimo il nostro tempo? Questa è una buona idea. Partire presto ci darebbe un giorno in più per rilassarci ed esplorare. Hai deciso una destinazione? Non ancora. Hai qualche suggerimento per un posto vicino che potremmo visitare? Che ne dite di un'affascinante città costiera? Potremmo goderci la spiaggia, fare passeggiate e provare del pesce locale. Sembra adorabile. Esplorare una città costiera sarebbe un rinfrescante cambio di scenario. Sei già stato in qualche città costiera? Sì, ne ho visitati alcuni. Ognuno ha il suo fascino e le sue attrazioni uniche. È sempre emozionante scoprire posti nuovi. Hai preferenze per le attività? Mi piacciono le attività all'aperto come l'escursionismo e il ciclismo. Sarebbe bello se potessimo trovare alcuni sentieri panoramici o noleggiare biciclette per esplorare la zona. Assolutamente. Le attività all'aperto sono un modo fantastico per sfruttare al meglio la nostra vacanza. Cercherò alcuni sentieri e opzioni per il noleggio di biciclette. Hai restrizioni o preferenze dietetiche? Non ho restrizioni specifiche. Sono disponibile a provare la cucina locale e i piatti a base di pesce. È sempre interessante provare i sapori di diverse regioni. Questo è buono a sapersi. La cucina locale fa sicuramente parte dell'esperienza complessiva. Mi assicurerò di trovare alcuni ristoranti altamente consigliati nella zona. Dobbiamo prenotare gli alloggi in anticipo? Sì, è sempre meglio prenotare in anticipo, soprattutto durante i fine settimana, quando i posti possono essere affollati. Sarebbe l'ideale avere un posto accogliente in cui soggiornare vicino alla spiaggia. Sono d'accordo, una sistemazione fronte mare sarebbe perfetta per la nostra vacanza.
Inizierò a cercare le opzioni disponibili e controllerò eventuali offerte speciali. Hai delle preferenze per il tipo di alloggio? Sono flessibile. Potrebbe essere un accogliente cottage sulla spiaggia, un boutique hotel o anche un bed and breakfast. Se è comodo e vicino alla spiaggia, sarebbe fantastico. Va bene. Lo terrò a mente durante la ricerca di un alloggio. Assicuriamoci di avere tutto pronto per il nostro weekend di fuga e prepariamoci a goderci un momento rilassante e memorabile. Assolutamente. Non vedo l'ora che arrivi il nostro weekend. Sarà una meravigliosa opportunità per rilassarsi e creare nuovi ricordi. Sfruttiamola al meglio. Sicuramente. Sarà un'avventura incredibile. Finalizzerò i piani e condividerò presto i dettagli con te. Preparati per un weekend indimenticabile. Lezione 6. Previsioni del tempo. Ciao Anna, sembra che oggi sia prevista pioggia. Spero che non sia troppo pesante. Ciao John. Sì, ho visto anche il bollettino meteorologico. È sempre bene essere preparati a rovesci inaspettati. Di solito porto con me un ombrello o un impermeabile. È un'idea intelligente. In realtà ho dimenticato di portare il mio impermeabile oggi. Hai qualche suggerimento su cosa posso fare per rimanere asciutto? Non c'è da preoccuparsi. Puoi provare a trovare un negozio o un negozio nelle vicinanze che vende ombrelli. Di solito sono disponibili nei mini market o anche in alcuni venditori ambulanti. Questo è un buon suggerimento. Terrò d'occhio i posti dove posso acquistare un ombrello. Sarebbe sicuramente utile durante la pioggia. In alternativa, se ti trovi vicino a un edificio o a un bar, puoi rifugiarti lì finché non smette di piovere. È una soluzione temporanea per rimanere asciutti. Rifugiarsi in un edificio vicino sembra un buon piano di riserva. Lo terrò a mente se non riesco a trovare un ombrello. Grazie per il suggerimento. Siete i benvenuti. Un'altra opzione è condividere un ombrello con qualcuno se ti capita di vedere un simpatico sconosciuto dirigersi nella stessa direzione. Condividere un ombrello è un'ottima idea. Non solo ci mantiene asciutti, ma crea anche un'opportunità per un'interazione amichevole. Terrò gli occhi aperti per questa opportunità. Sicuramente. È un piccolo gesto che può portare a conversazioni e connessioni interessanti. Inoltre, è sempre bello aiutare qualcuno bisognoso. Sono completamente d'accordo. Atti casuali di gentilezza possono rallegrare la giornata di qualcuno, specialmente durante piogge inaspettate. È una situazione vantaggiosa per tutti. Assolutamente. E se rimani sorpreso dalla pioggia senza ombrello, ricordati di trovare un riparo e di proteggere i tuoi dispositivi elettronici e i documenti importanti dall'umidità. Proteggere i miei effetti personali è fondamentale. Mi assicurerò di tenerli al sicuro e all'asciutto. È un buon promemoria per prendere precauzioni durante la pioggia. È sempre meglio prevenire che curare. I giorni di pioggia possono essere imprevedibili, ma con un po' di preparazione possiamo affrontarli senza intoppi. Grazie per i consigli utili. Sarò più attento alle condizioni meteorologiche in futuro e mi assicurerò di essere meglio preparato. La pioggia non mi coglierà più alla sprovvista. Siete i benvenuti. Si tratta solo di essere preparati e adattabili.
Spero che la pioggia non smorzi troppo la tua giornata. Resta asciutto e abbi cura di te. Grazie, accetterò la pioggia e sfrutterò al massimo la giornata. Rimanete asciutti anche voi e vi auguro una splendida giornata. Lezione 7. Escursione avventurosa. Ciao Anna, stavo pensando di andare in vacanza per il fine settimana. Che ne dici di esplorare una valle? Ciao John. Sembra intrigante. Sono pronto per un'avventura. Per quanto tempo dobbiamo pianificare questo viaggio? Bene, considerando la distanza e le attività che vogliamo fare, penso che un weekend di 3 giorni sarebbe l'ideale. Cosa ne pensi? Sono d'accordo, 3 giorni dovrebbero darci abbastanza tempo per esplorare e goderci i dintorni. A quale valle stai pensando? Ho sentito parlare molto bene della Yosemite Valley. Offre straordinarie bellezze naturali e vari sentieri escursionistici. Ci sei già stato? No, non ho ancora avuto modo di visitare la Yosemite Valley. Sembra una destinazione fantastica. Quanto è difficile il percorso che hai in mente? Il percorso che ho in mente è moderatamente difficile. Offre un po' di sfida, ma niente di troppo travolgente. È perfetto per chi ama un mix di avventura e viste panoramiche. Sembra giusto. Voglio mettermi alla prova, ma voglio anche apprezzare la bellezza dei dintorni. Ci sono monumenti o punti di interesse specifici a cui prestare attenzione? Sicuramente. La Yosemite Valley è nota per i suoi monumenti iconici come il Capitan e Half Dome. Offrono panorami mozzafiato e sono popolari tra escursionisti e scalatori. Dovremmo assicurarci di includerli nel nostro itinerario. Assolutamente. L'esplorazione di questi monumenti renderà il viaggio ancora più memorabile. Abbiamo bisogno di attrezzature o attrezzi speciali per il percorso. Sì, è consigliabile avere scarpe da trekking adeguate, uno zaino con elementi essenziali come acqua e snack e abiti comodi. Dovremmo anche controllare le previsioni del tempo prima di partire per assicurarci di essere ben preparati. Buon punto. La sicurezza dovrebbe sempre essere una priorità. Mi assicurerò di imballare di conseguenza. C'è altro che dovremmo considerare o pianificare in anticipo per questo viaggio? È sempre una buona idea ricercare il sentiero in anticipo, familiarizzare con le regole e i regolamenti del parco e prenotare un alloggio se necessario. Inoltre, dovremmo verificare se sono necessari permessi per percorrere determinati sentieri. Ottimi suggerimenti. Pianificare in anticipo ci aiuterà a sfruttare al meglio il nostro viaggio. Non vedo l'ora di iniziare questa avventura nella Yosemite Valley. Anch'io. Sarà un'esperienza incredibile immersi nella bellezza della natura. Cominciamo a prendere le disposizioni necessarie e prepariamoci per un weekend indimenticabile. Lezione 8. Weekend Escape. Ciao Anna, stavo pensando di organizzare un weekend. Qualche suggerimento? Ciao John. Sembra eccitante. Che ne dite di esplorare un vicino parco nazionale? Lo stesso qui. In realtà, stavo pensando di organizzare un weekend fuori porta. Hai in mente qualche parco in particolare? Che ne dite di visitare lo Yosemite National Park? È noto per i suoi paesaggi mozzafiato e i sentieri escursionistici. Sembra perfetto. Per quanto tempo dobbiamo pianificare questo viaggio? 2 giorni?
2 giorni dovrebbero essere sufficienti per farsi un'idea del parco. Possiamo partire presto il sabato e tornare domenica sera. Ottimo. Verificherò la disponibilità degli alloggi e prenoterò un posto dove stare. Puoi gestire l'itinerario? Assolutamente. Cercherò le attrazioni imperdibili, i sentieri più famosi e tutti gli eventi speciali che si svolgono durante quel periodo. Sarebbe fantastico. Inoltre, quanto è difficile il sentiero in Yosemite? Vorrei una sfida, ma niente di troppo estremo. I sentieri dello Yosemite variano in termini di difficoltà, ma ci sono opzioni per tutti i livelli di escursionismo. Possiamo scegliere un sentiero moderato che offra splendidi panorami senza essere eccessivamente impegnativo. Sembra perfetto. Mi piace fare una bella escursione con panorami mozzafiato. Assicuriamoci di mettere in valigia degli snack e dell'acqua per il sentiero. Sicuramente. È importante rimanere idratati ed energizzati durante l'escursione. Lo aggiungerò alla nostra lista di controllo. Eccellente. Non vedo l'ora di partire per questa vacanza. Sarà una bella pausa dalla nostra routine quotidiana. Non potrei essere più d'accordo. La natura ha un modo per ringiovanirci. Sarà un'esperienza rinfrescante. Assolutamente. Non vedo l'ora di immergermi nella bellezza del parco e trascorrere del tempo di qualità nella natura. Sarà un weekend indimenticabile. Raccoglierò anche alcune informazioni sui ristoranti o sui luoghi per picnic nelle vicinanze. Sarebbe fantastico. Un buon pasto o un picnic in mezzo alla natura sembra delizioso. Sono sempre più eccitato adesso. Anch'io. Facciamo in modo che questo weekend sia indimenticabile. Inizierò subito a pianificare. Grazie. Apprezzo il tuo aiuto e il tuo entusiasmo. Sarà un'avventura incredibile. Siete i benvenuti. Sono lieto di far parte del processo di pianificazione. Preparati per un fantastico weekend a Yosemite. Assolutamente. Inizierò a fare le valigie e preparerò tutto per la nostra avventura. Non vedo l'ora. Ancora qualche giorno e esploreremo le meraviglie di Yosemite. Sarà incredibile. Sono completamente d'accordo. L'attesa sta crescendo. Sto contando i giorni. Lezione 9. Esplorazione culinaria. Ciao Anna, mi sono imbattuta in questo nuovo ristorante in città. Hanno un menù unico. Vuoi provarlo? Ciao John. Sembra incredibile. Sono sempre pronto a provare posti nuovi. Che tipo di cucina servono? È un ristorante fusion che combina sapori di culture diverse. Hanno un mix di piatti asiatici, mediterranei e latinoamericani. Sembra intrigante. Adoro esplorare sapori diversi. C'è qualche piatto in particolare che non vedi l'ora di provare? Sì, hanno questo piatto caratteristico chiamato Spicy Mango Tango. È una combinazione di sapori dolci e speziati. Sembra delizioso. Oh, sembra allettante. Lo aggiungerò sicuramente alla nostra lista. Sicuramente risparmieremo spazio per questo. Assolutamente.
E hanno anche una vasta selezione di opzioni vegetariane e vegane. Soddisfa diverse preferenze dietetiche. È bello sentirlo. È sempre bello avere opzioni per tutti. Apprezzo i ristoranti inclusivi. Non potrei essere più d'accordo. È importante avere una varietà di scelte per soddisfare gusti e stili di vita diversi. Sicuramente. Quindi, quando dovremmo pianificare questa avventura culinaria? Che ne dici di questo fine settimana? Questo fine settimana funziona per me. Effettuerò una prenotazione per sabato sera. A che ora sarebbe conveniente per te? Il sabato sera sembra perfetto. Facciamolo intorno alle 19. Così potremo goderci una piacevole cena. Sembra un piano. Chiamerò e assicurerò la prenotazione per le 19 di sabato. Non vedo davvero l'ora. Anch'io. Sarà una serata deliziosa piena di nuovi sapori ed esperienze culinarie. Non vedo l'ora. È sempre emozionante scoprire gemme nascoste nella nostra città. Sono lieto che stiamo intraprendendo questa esplorazione culinaria insieme. Assolutamente. Esplorare nuovi ristoranti e cucine è un modo meraviglioso per espandere i nostri orizzonti e apprezzare culture diverse. Non potrei essere più d'accordo. Non si tratta solo del cibo, ma anche delle storie e delle tradizioni dietro ogni piatto. È così vero. Il cibo unisce le persone e racconta la storia di un luogo e della sua gente. Sono pronto a immergermi in questo viaggio culturale. Ben detto. Le nostre papille gustative saranno deliziate e la nostra mente sarà aperta a nuove esperienze culinarie. Davvero. Abbracciamo questa avventura con la mente aperta e lo stomaco vuoto. Il sabato non può arrivare abbastanza presto. Assolutamente. Preparati per una festa di sapori e una notte di delizie culinarie. Sarà un'esperienza culinaria indimenticabile. Mi viene già l'acquolina in bocca solo a pensarci. Grazie per averlo suggerito. Sono grato per il nostro amore condiviso per il cibo e l'esplorazione. Siete i benvenuti. Sono felice che tu sia emozionato quanto me. Prepariamoci per una serata all'insegna delle meraviglie gastronomiche. Lezione 10. Londra dinamica. Ciao Anna, stavo pensando alla nostra prossima destinazione di viaggio. Che ne dici di Londra? Ha un fantastico mix di attrazioni. Ciao John. Londra sembra un'ottima idea. Ho sempre voluto esplorare la ricca storia e la vivace cultura della città. Assolutamente. Possiamo visitare monumenti iconici come la Torre di Londra, Buckingham Palace e il British Museum. Sembra fantastico. Sono particolarmente interessato a visitare il British Museum. Ospita una notevole collezione di manufatti. Il British Museum è assolutamente da visitare. Vedremo antiche mummie egizie, sculture greche e altri tesori. Sono entusiasta di immergermi nella storia e di assistere da vicino a questi straordinari manufatti. Sarà un'esperienza memorabile. Sicuramente lo sarà. E non dimentichiamo la variegata scena culinaria di Londra. Possiamo provare diverse cucine.
È un'ottima idea. Ho sentito dire che Londra è un crogiolo di sapori. Possiamo concederci curry indiani, cibo tradizionale inglese da pub e molto altro ancora. Assolutamente. E a proposito di cibo, dovremmo provare anche il famoso fish and chips. È un classico piatto britannico. Oh sì, il fish and chips è assolutamente da provare. Posso già immaginare di gustarli in riva al Tamigi in una giornata di sole. Sembra delizioso. Possiamo fare una piacevole passeggiata lungo il fiume e immergerci nelle viste pittoresche dello skyline di Londra. Sarà un modo perfetto per apprezzare la bellezza della città. E possiamo anche esplorare i vivaci quartieri come Camden e Notting Hill. Camden e Notting Hill sono famose per la loro atmosfera unica e le strade colorate. Assicuriamoci di esplorarli a fondo. Sicuramente. Possiamo curiosare tra gli eclettici mercati, scoprire l'arte di strada e magari anche assistere a uno spettacolo di musica dal vivo. Sembra un piano. Londra offre tantissime esperienze culturali. Dovremmo controllare se ci sono spettacoli teatrali o musical durante la nostra visita. Assolutamente. La scena teatrale londinese è rinomata in tutto il mondo. Possiamo assistere a uno spettacolo accattivante nel West End ed essere parte della magia. Sarà un'esperienza indimenticabile. Non vedo l'ora di immergerci nella vibrante energia di Londra. Anch'io. La città ha così tanto da offrire, dalla sua storia e cultura alle sue delizie culinarie e ai quartieri vivaci. Londra ha davvero qualcosa per tutti. Sono felice che ci stiamo imbarcando in questa avventura insieme. Sarà fantastico. Non potrei essere più d'accordo. Il nostro viaggio a Londra sarà un viaggio di scoperta ed esplorazione. Sfruttiamolo al meglio. Assolutamente. Cominciamo a pianificare e prepariamoci per trascorrere momenti incredibili nella dinamica città di Londra. Sarà un vero spasso. Lezione 11. Escapade all'aperto. Ciao Anna, stavo pensando di andare in campeggio. Sai se ci sono campeggi disponibili per le prenotazioni? Ciao John. Il campeggio sembra un'ottima idea. Controllerò il loro sito web per confermare quali campeggi sono disponibili e quando. Sarebbe utile. Preferisco i campeggi con viste panoramiche e accesso ai sentieri escursionistici. Si aggiunge all'esperienza complessiva. Sono totalmente d'accordo. Esplorare la natura e fare escursioni sono alcune delle parti migliori del campeggio. È rinfrescante e tonificante. Assolutamente. È un ottimo modo per disconnettersi dalla routine quotidiana e riconnettersi con la bellezza naturale che ci circonda. Non potrei essere più d'accordo. La natura ha un modo per ringiovanire le nostre anime e portare un senso di pace e tranquillità. È così vero. E il campeggio ci offre anche l'opportunità di apprendere preziose abilità all'aperto, come montare una tenda e accendere un falò. È un'occasione per migliorare le nostre capacità di sopravvivenza e imparare ad adattarci a diversi ambienti. Inoltre, può essere molto divertente. Sicuramente. Sedersi attorno a un falò, condividere storie e arrostire marshmallow è una classica tradizione del campeggio. Oh, adoro l'idea di tostare marshmallow e fare s'mores.
È una delizia deliziosa che si aggiunge all'esperienza del campeggio. Sicuramente lo è. E mentre siamo in campeggio, possiamo anche osservare le stelle di notte. Lontano dalle luci della città, il cielo sarà uno spettacolo mozzafiato. Osservare le stelle sembra magico. È un'occasione per ammirare la vastità dell'universo e apprezzare le meraviglie del cielo notturno. Assolutamente. Possiamo persino portare un telescopio e provare a identificare le costellazioni. Sarebbe una grande opportunità per saperne di più sull'astronomia. Sono d'accordo. Conoscere le stelle e le costellazioni è affascinante. È come svelare i misteri dell'universo. Non potrei essere più d'accordo. E prima di andare in campeggio, dovremmo fare una lista degli attrezzi e delle forniture da campeggio essenziali. Questa è un'ottima idea. Non vogliamo dimenticare oggetti importanti come una tenda, sacchi a pelo, utensili da cucina e repellente per insetti. Esattamente. La preparazione è fondamentale per un viaggio in campeggio di successo. Vogliamo assicurarci di avere tutto ciò di cui abbiamo bisogno per un soggiorno confortevole. Assolutamente. Ed è sempre bene essere consapevoli dei principi Leave No Trace, in modo da poter preservare la bellezza dell'ambiente naturale. Questo è un punto importante. Dovremmo sempre rispettare la natura e lasciare il campeggio come l'abbiamo trovato, senza causare alcun danno. Non potrei essere più d'accordo. Cerchiamo di essere campeggiatori responsabili e lasciamo solo impronte e ricordi meravigliosi della nostra gita all'aria aperta. Ben detto. Sono entusiasta di questo viaggio in campeggio e delle avventure che ci attendono all'aria aperta. Anch'io. Sarà un'esperienza memorabile piena di natura, serenità e nuove scoperte. Abbracciamola appieno. Assolutamente. Cominciamo a pianificare e prepariamoci per una fantastica avventura in campeggio. La natura chiama e noi siamo pronti a rispondere. Lezione 12. Potenziamento della carriera. Ciao Anna, hai mai pensato di fare uno stage? Può essere una mossa intelligente aprire le porte e aiutarti a costruire una solida base professionale. Ciao John. Sì, ci ho pensato. I tirocini offrono una preziosa esperienza pratica e l'opportunità di imparare dai professionisti del settore. Assolutamente. È un'occasione per applicare le conoscenze teoriche in un contesto pratico e ottenere informazioni sul settore che ti interessa. È così vero. I tirocini ti consentono anche di espandere la tua rete professionale, il che può essere utile per future opportunità di carriera. Il networking è davvero un aspetto cruciale della crescita professionale. Costruire contatti con professionisti nel tuo campo può portare a preziosi tutoraggi e segnalazioni di lavoro. Non potrei essere più d'accordo. È importante cogliere ogni opportunità per entrare in contatto con esperti del settore e imparare dalle loro esperienze. Sicuramente. I tirocini ti danno anche un assaggio dei diversi ambienti di lavoro e ti aiutano a restringere i tuoi interessi professionali. Questo è un ottimo punto. Esplorare diversi tirocini può aiutarti a scoprire i tuoi punti di forza e le tue passioni, guidandoti verso il giusto percorso professionale. Assolutamente. Si tratta solo di comprendere meglio cosa ti piace fare e dove le tue abilità si allineano maggiormente.
E non dimentichiamo che i tirocini possono spesso portare a offerte di lavoro a tempo pieno. Molte aziende preferiscono assumere candidati con una precedente esperienza di tirocinio. Questo è assolutamente vero. I tirocini sono un trampolino di lancio verso l'ottenimento di una posizione permanente e l'avanzamento del percorso professionale. È entusiasmante pensare alle potenziali opportunità che possono derivare da uno stage ben eseguito. È un'occasione per lasciare un'impressione duratura. Sicuramente. Durante uno stage, è importante essere proattivi, prendere l'iniziativa e mostrare le proprie capacità e la propria dedizione per sfruttare al meglio l'esperienza. Sono completamente d'accordo. Andare oltre le proprie responsabilità di tirocinio può lasciare un'impressione duratura e aprire le porte alla crescita futura. Assolutamente. È anche una grande opportunità per sviluppare importanti abilità trasferibili come comunicazione, lavoro di squadra e risoluzione dei problemi. Queste competenze sono inestimabili in qualsiasi contesto professionale. I tirocini forniscono una piattaforma per migliorare e affinare queste competenze. Giusto. E non dimenticare di chiedere feedback ai tuoi supervisori e colleghi. Le critiche costruttive possono aiutarti a crescere e migliorare. Il feedback è fondamentale per lo sviluppo personale e professionale. Accettatelo con una mente aperta e usatelo per affinare continuamente le vostre competenze. Sicuramente. E prima di candidarti per uno stage, assicurati di personalizzare il tuo curriculum e la lettera di presentazione per evidenziare esperienze e competenze pertinenti. La personalizzazione dei materiali per la candidatura dimostra il tuo genuino interesse e ti fa distinguere dagli altri candidati. È un passaggio cruciale. Assolutamente. Fai una ricerca sulle aziende a cui ti candidi e preparati per i colloqui facendo pratica con le domande più comuni. La preparazione è fondamentale per il successo del colloquio. Fai pratica, fai ricerche e mostra il tuo entusiasmo per l'azienda e il ruolo per cui ti candidi. Ben detto. I tirocini possono davvero cambiare le regole del gioco, fornendo esperienze preziose e ponendo le basi per una carriera di successo. Non potrei essere più d'accordo. È un'opportunità per imparare, crescere e aprire la strada a un percorso professionale appagante. Cogliamola! Assolutamente. Cominciamo a esplorare le opportunità di tirocinio, ad affinare le nostre competenze e a fare passi avanti verso un futuro radioso e prospero. Lezione 13. Viaggiatori consapevoli. Ciao Anna, ho appena capito una cosa. È importante essere rispettosi degli altri quando viaggiamo. Assicuriamoci che i nostri bagagli non blocchino i percorsi. Ciao John. Hai assolutamente ragione. Essere viaggiatori attenti significa essere consapevoli di ciò che ci circonda e non causare disagi agli altri. Esattamente. Dovremmo prestare attenzione al nostro spazio personale e assicurarci che i nostri effetti personali non ostruiscano i passaggi pedonali o creino pericoli. Non potrei essere più d'accordo. È un semplice gesto che può fare una grande differenza nel creare un'esperienza di viaggio positiva per tutti. Assolutamente. E mentre siamo in tema di rispetto, dovremmo anche rispettare le usanze e le tradizioni locali quando visitiamo posti nuovi. Questo è un ottimo punto. È importante familiarizzare con la cultura locale e aderire a qualsiasi norma o pratica culturale.
In questo modo, dimostriamo rispetto per la comunità locale e promuoviamo interazioni positive con le persone che incontriamo durante i nostri viaggi. Assolutamente. Impegnarsi nella sensibilità culturale ci consente di apprendere e apprezzare diverse prospettive e modi di vita. E non dimentichiamo l'ambiente. Dovremmo sforzarci di essere viaggiatori attenti all'ambiente e ridurre al minimo il nostro impatto sulla natura. Sono completamente d'accordo. Azioni semplici come usare bottiglie d'acqua riutilizzabili, evitare la plastica monouso e smaltire correttamente i rifiuti possono fare una differenza significativa. Essere consapevoli della nostra impronta ecologica aiuta a preservare la bellezza delle destinazioni che visitiamo affinché le generazioni future possano goderne. Sicuramente. Si tratta di lasciare un'eredità positiva attraverso pratiche di viaggio responsabili ed essere custodi dell'ambiente. E come viaggiatori, dovremmo anche dare priorità al benessere e alla sicurezza di noi stessi e degli altri. È importante rimanere informati sulle leggi e i regolamenti locali. Assolutamente. Familiarizzare con le procedure di emergenza, conoscere i numeri di emergenza locali e prendere le precauzioni necessarie sono essenziali. Essendo preparati, possiamo garantire un'esperienza di viaggio fluida e piacevole, pur essendo pronti a gestire qualsiasi situazione imprevista. Giusto. Si tratta di essere proattivi e assumersi la responsabilità della nostra sicurezza e di quella di chi ci circonda. Essere viaggiatori premurosi, rispettosi e attenti all'ambiente non solo arricchisce le nostre esperienze, ma contribuisce anche a una comunità di viaggiatori globale più positiva. Non potrei essere più d'accordo. Continuiamo a essere viaggiatori attenti e ispiriamo gli altri a fare lo stesso. Insieme possiamo fare la differenza. Assolutamente. Adottando questi principi, possiamo creare un effetto a catena di cambiamenti positivi nel mondo dei viaggi. Diamo l'esempio. Ben detto. È tempo di intraprendere la nostra prossima avventura come viaggiatori consapevoli ed esplorare il mondo con maggiore consapevolezza e compassione. Non potrei essere più eccitato. Diamo il via a un viaggio consapevole e all'incredibile viaggio che ci aspetta. Lezione 14. Superare le sfide. Ciao Anna, sembra che stiamo affrontando degli ostacoli. Uno dei membri del nostro team si è ammalato e non è in grado di lavorare. Ciao John. Questo è un peccato. Dobbiamo trovare un modo per gestire la situazione e garantire che il lavoro venga svolto. Assolutamente. Valutiamo il carico di lavoro e vediamo se siamo in grado di ridistribuire le attività tra i restanti membri del team. Sembra un buon piano. Dovremmo comunicare con il team e discutere di come sostenerci a vicenda durante questo periodo. La collaborazione è fondamentale. Lavorando insieme e offrendo assistenza, possiamo superare questa sfida e mantenere la produttività. Sicuramente. Nel frattempo, auguriamo anche ai membri del nostro team una pronta guarigione e offriamo tutta l'assistenza di cui possono aver bisogno. Mostrare empatia e compassione aiuta molto a costruire forti dinamiche di squadra. Estendiamo il nostro supporto al nostro collega. Assolutamente. E non dimentichiamo di comunicare la situazione al nostro supervisore o responsabile, tenendoli informati sui progressi e su eventuali modifiche che stiamo apportando.
Una comunicazione aperta e trasparente è fondamentale. Tenendo informati i nostri superiori, possiamo assicurarci che siano consapevoli delle sfide che stiamo affrontando e delle misure che stiamo adottando per affrontarle. Giusto. È importante essere proattivi e fornire aggiornamenti regolari per mantenere un senso di trasparenza e responsabilità. Concordato. In questo modo, possiamo dimostrare il nostro impegno a superare gli ostacoli e a fornire risultati, anche in circostanze difficili. E usiamo questa esperienza come un'opportunità per imparare e crescere. È attraverso il superamento delle sfide che sviluppiamo capacità di resilienza e risoluzione dei problemi. Assolutamente. Ogni ostacolo rappresenta una possibilità di crescita personale e professionale. Consideriamola una preziosa esperienza di apprendimento. Ben detto. Le sfide fanno parte del viaggio ed è il modo in cui rispondiamo ad esse che definisce il nostro successo. Non potrei essere più d'accordo. Affrontiamo questi ostacoli frontalmente, sosteniamoci a vicenda e usciamo più forti dall'altra parte. Insieme, possiamo superare tutto ciò che ci capita. Rimaniamo concentrati, adattabili e determinati a raggiungere i nostri obiettivi. Assolutamente. Con il nostro impegno e la nostra determinazione collettivi, troveremo soluzioni e ne usciremo vittoriosi. Continuiamo ad andare avanti. Questo è lo spirito. Trasformiamo queste sfide in opportunità e dimostriamo la nostra resilienza. Abbiamo questo. Effettivamente. Superiamo gli ostacoli e dimostriamo che siamo in grado di raggiungere la grandezza, indipendentemente da ciò che ci ostacola. Non potrei essere più d'accordo. Affrontiamo queste sfide a testa alta e ne usciamo più forti come squadra. Alla nostra incrollabile determinazione. Lezione 15. Esplorazione delle destinazioni di viaggio. Ciao Anna, ho fatto ricerche su diverse destinazioni di viaggio. Ci sono così tante opzioni tra cui scegliere. Ciao John. È eccitante. Adoro esplorare posti nuovi. Che tipo di destinazioni stai considerando? Beh, sto esaminando sia gli ambienti urbani che quelli naturali. Voglio provare la vivacità delle città e la tranquillità della natura. Sembra un ottimo piano. È sempre bello avere un equilibrio tra l'energia della vita cittadina e la serenità dei paesaggi naturali. Assolutamente. Sto considerando anche gli aspetti culturali di ogni destinazione. Voglio immergermi nelle tradizioni locali e conoscere le diverse usanze. È un'idea meravigliosa. Abbracciando la cultura locale, vivrai un'esperienza di viaggio più autentica e arricchente. Sicuramente. E quando si tratta di opzioni di alloggio, sono aperto a diverse scelte. Hotel, ostelli o anche soggiorni unici come Eco Lodge o alloggi in famiglia. È fantastico avere una varietà di alloggi. Ogni opzione offre un'esperienza diversa e soddisfa preferenze e budget diversi. Esattamente. La flessibilità è fondamentale. Considerando diversi tipi di alloggio, possiamo trovare quello che meglio si adatta alle nostre esigenze e migliora la nostra esperienza di viaggio complessiva. Assolutamente. E non dimentichiamo l'importanza di pianificare in anticipo. La ricerca delle attrazioni, della cucina locale e delle opzioni di trasporto può aiutarci a sfruttare al meglio il nostro viaggio.
La pianificazione è essenziale. Ci consente di creare un itinerario che copra le attrazioni imperdibili lasciando anche spazio a scoperte spontanee. Sono completamente d'accordo. Si tratta di trovare un equilibrio tra struttura e flessibilità, in modo da poter sfruttare al massimo il nostro tempo godendoci anche momenti inaspettati. E mentre esploriamo, creiamo anche un itinerario che includa alcune destinazioni fuori dai sentieri battuti. È emozionante scoprire gemme nascoste che non sono così conosciute. Adoro quell'idea. Esplorare luoghi meno conosciuti ci permette di sfuggire alla folla e vivere un lato più autentico della destinazione. Assolutamente. Si tratta di trovare quei tesori nascosti che sono spesso trascurati dal turismo mainstream. Spesso offrono esperienze uniche e straordinarie bellezze naturali. Non potrei essere più d'accordo. Allontaniamoci dai tipici percorsi turistici e scopriamo le meraviglie nascoste che ogni destinazione ha da offrire. E mentre esploriamo, prestiamo attenzione anche alle pratiche di viaggio sostenibili. Scelta di opzioni di trasporto ecologiche e rispetto dell'ambiente locale. Questo è un punto cruciale. Viaggiando in modo responsabile, possiamo ridurre al minimo il nostro impatto sull'ambiente e contribuire alla conservazione delle risorse naturali. Sicuramente. Si tratta di lasciare un'impronta positiva ed essere consapevoli delle comunità e degli ecosistemi che incontriamo durante i nostri viaggi. Assolutamente. Facciamo scelte consapevoli che supportino le economie locali e promuovano il turismo sostenibile. Insieme possiamo fare la differenza. Non potrei essere più d'accordo. Intraprendiamo i nostri viaggi con una mente aperta, uno spirito di avventura e un impegno per un'esplorazione responsabile e significativa. Ben detto. Ecco come scoprire nuove destinazioni, abbracciare culture diverse e creare ricordi per tutta la vita. Saluti alle nostre prossime avventure di viaggio. Saluti. Che il viaggio abbia inizio. Che sia pieno di esperienze incredibili, crescita personale e momenti indimenticabili. Lezione 16. Strategie di avanzamento di carriera. Ciao Anna, stavo pensando a strategie per l'avanzamento di carriera. È importante avere un piano in atto, non credi? Ciao John. Assolutamente. Un piano di carriera ben congegnato può aiutarci ad affrontare il nostro percorso professionale e raggiungere i nostri obiettivi. Sicuramente. Una strategia che mi viene in mente è l'apprendimento continuo e lo sviluppo professionale. Rimanere aggiornati sulle tendenze del settore e acquisire nuove competenze può aprire le porte a nuove opportunità. Questo è un ottimo punto. Investire nella nostra crescita e sviluppo dimostra il nostro impegno per il miglioramento personale e può renderci più preziosi agli occhi dei datori di lavoro. Assolutamente. È anche importante costruire una solida rete professionale. Connetterci con i colleghi, partecipare a eventi del settore e utilizzare piattaforme online può aiutarci ad espandere le nostre cerchie e creare nuove opportunità. Il networking è davvero fondamentale. Costruire relazioni con professionisti che la pensano allo stesso modo può portare a collaborazioni, tutoraggio e persino segnalazioni di lavoro. Sicuramente. Un'altra strategia consiste nel fissare obiettivi chiari e valutare regolarmente i nostri progressi. Definendo ciò che vogliamo ottenere, possiamo rimanere concentrati e prendere provvedimenti verso i risultati desiderati. La definizione degli obiettivi ci fornisce direzione e motivazione.
Ci aiuta a rimanere sulla buona strada e a misurare il nostro successo lungo il percorso. Assolutamente. E non dimentichiamo l'importanza di capacità comunicative efficaci. Essere in grado di articolare le nostre idee, collaborare con gli altri e presentarci con sicurezza può avere un impatto significativo sul nostro avanzamento di carriera. Le capacità comunicative sono essenziali in tutti gli aspetti della nostra vita professionale. Ci consentono di costruire relazioni, influenzare gli altri e trasmettere efficacemente i nostri pensieri e le nostre idee. Sicuramente. È anche importante chiedere feedback ed essere aperti a critiche costruttive. Migliorando e adattandoci continuamente in base al feedback, possiamo affinare le nostre competenze e migliorare le nostre prestazioni. Il feedback è prezioso per la crescita. Accettare il feedback dimostra la nostra volontà di imparare e crescere e può aiutarci a identificare le aree di miglioramento. Assolutamente. Infine, credo sia importante mantenere una mentalità positiva e adottare un approccio proattivo. Essere proattivi ci consente di cogliere le opportunità, prendere l'iniziativa e dimostrare il nostro potenziale di leadership. Una mentalità positiva e un atteggiamento proattivo possono fare una differenza significativa nella nostra traiettoria professionale. Ci aiutano a superare le sfide, a rimanere resilienti e a trarre il massimo da ogni situazione. Non potrei essere più d'accordo. Implementando queste strategie e rimanendo impegnati nel nostro sviluppo professionale, possiamo aprire la strada a una carriera di successo e appagante. Ben detto. Teniamo a mente queste strategie mentre percorriamo i nostri percorsi di carriera, cercando sempre di crescere e cogliendo le opportunità lungo il percorso. Assolutamente. Alla nostra continua crescita, apprendimento e successo. Che possiamo raggiungere nuove vite e realizzare le nostre aspirazioni di carriera. Lezione 17. Fiducia nella cura della pelle. Ciao Anna, ora mi sento più sicura di prendermi cura della mia pelle. Ho seguito una routine di cura della pelle e sta facendo la differenza. Ciao John. È bello sentirlo. La cura della pelle è importante per mantenere una pelle sana e luminosa. Quali modifiche hai apportato alla tua routine? Bene, ho iniziato con le basi, detergere, idratare e applicare la protezione solare ogni giorno. È incredibile come questi semplici passaggi possano avere un grande impatto. Assolutamente. La pulizia aiuta a rimuovere lo sporco e le impurità. L'idratazione mantiene la pelle idratata e la protezione solare protegge dai dannosi raggi UV. Questi sono i fondamenti di una buona routine di cura della pelle. Sicuramente. Ho anche imparato a conoscere l'importanza dell'esfoliazione. Aiuta a rimuovere le cellule morte della pelle e favorisce una carnagione più liscia. L'esfoliazione è davvero utile. Può migliorare la struttura della pelle e aumentare l'efficacia di altri prodotti per la cura della pelle. Assolutamente. Ho iniziato a incorporare una fase di esfoliazione settimanale nella mia routine e ho notato che la mia pelle appare più luminosa e morbida. Questo è un grande progresso. Un altro aspetto chiave della cura della pelle è la comprensione del tipo di pelle e l'utilizzo di prodotti che soddisfino le sue esigenze specifiche. Sono d'accordo, la pelle di tutti è unica e l'utilizzo di prodotti specificamente progettati per il nostro tipo di pelle può fare una differenza significativa nel raggiungimento dei risultati desiderati. Assolutamente. È importante sapere se la pelle è secca, grassa, mista o sensibile e scegliere i prodotti di conseguenza. Sicuramente.
Ho anche imparato a conoscere i vantaggi di incorporare sieri e maschere per il viso nella mia routine. Forniscono trattamenti mirati e danno quella spinta in più alla pelle. I sieri e le maschere per il viso possono essere rivoluzionari. Forniscono ingredienti concentrati che risolvono problemi specifici, come idratazione, schiarimento o antietà. Assolutamente. Ho provato un siero idratante e una maschera illuminante e ho notato che la mia pelle appare più rimpolpata e luminosa. È meraviglioso. La cura della pelle si basa sulla coerenza e sulla ricerca di ciò che funziona meglio per te. È un viaggio di cura di sé e scoperta di sé. Non potrei essere più d'accordo. È incoraggiante assumere il controllo della nostra cura della pelle e vedere i cambiamenti positivi che apporta alla nostra fiducia generale. La cura della pelle non riguarda solo l'aspetto esteriore, ma anche la cura di sé e l'amore per se stessi. Quando ci sentiamo bene con la nostra pelle, aumenta la nostra autostima e migliora il nostro benessere. Assolutamente. Sono contenta di aver apportato queste modifiche alla mia routine di cura della pelle. Non solo migliora la salute della mia pelle, ma mi dà anche una ritrovata fiducia. Sono felice per te. La cura della pelle è un viaggio ed è meraviglioso vedere come ha un impatto positivo sulla tua vita. Ecco una pelle sana e luminosa. Saluti. Che possiamo continuare a dare priorità alla nostra cura della pelle e ad abbracciare la bellezza che deriva dal prenderci cura di noi stessi. Lezione 18. Promuovere il coinvolgimento. Ciao Anna, stavo pensando a come promuovere il coinvolgimento nel nostro lavoro. È essenziale per la produttività e la collaborazione, non credi? Ciao John. Assolutamente. Quando promuoviamo il coinvolgimento, creiamo un ambiente in cui tutti si sentono coinvolti, motivati e apprezzati. Sicuramente. Un modo efficace per promuovere il coinvolgimento è attraverso l'ascolto attivo. Ascoltando attentamente le idee e i punti di vista degli altri, dimostriamo che la loro voce è importante. Questo è un ottimo punto. L'ascolto attivo aiuta a costruire un rapporto, incoraggia una comunicazione aperta e favorisce un senso di fiducia e rispetto all'interno del team. Assolutamente. Un'altra strategia è incoraggiare la partecipazione e creare opportunità per tutti di contribuire con i propri pensieri e intuizioni. Incoraggiare la partecipazione assicura che le idee di tutti siano ascoltate e apprezzate. Crea un'atmosfera collaborativa e stimola la creatività e l'innovazione. Sicuramente. Un altro modo per promuovere il coinvolgimento è fornire un feedback costruttivo e un riconoscimento per un lavoro ben fatto. Dimostra che apprezziamo e riconosciamo gli sforzi dei nostri colleghi. Il feedback e il riconoscimento costruttivi sono potenti motivatori. Non solo aiutano le persone a crescere, ma creano anche una cultura del lavoro positiva e solidale. Assolutamente. È anche importante promuovere il senso dello scopo e l'allineamento con gli obiettivi dell'organizzazione. Quando i dipendenti comprendono in che modo il loro lavoro contribuisce al quadro generale, si sentono più coinvolti. Avere un chiaro senso dello scopo dà ai dipendenti un senso di significato e direzione. Alimenta la loro passione e il loro impegno verso il loro lavoro. Sicuramente. Un'altra strategia è promuovere un sano equilibrio tra lavoro e vita privata. Incoraggiare i dipendenti a dare priorità alla cura di sé e al tempo personale può prevenire il burnout e promuovere il benessere generale.
Mantenere un sano equilibrio tra lavoro e vita privata è fondamentale per un impegno e una produttività sostenuti. Consente alle persone di ricaricarsi e dare il meglio di sé al lavoro. Assolutamente. È anche importante creare una cultura della collaborazione e del lavoro di squadra. Incoraggiare la collaborazione interfunzionale e riconoscere i risultati collettivi promuove l'impegno e favorisce il senso di appartenenza. La collaborazione unisce prospettive diverse e incoraggia la condivisione di conoscenze e competenze. Rafforza le relazioni e crea un ambiente di lavoro favorevole. Sicuramente. Un altro modo per promuovere l'impegno è fornire opportunità di crescita e sviluppo. Investire nella crescita professionale dei dipendenti dimostra che apprezziamo il loro potenziale e ci impegniamo per il loro successo. Le opportunità di formazione e crescita continue non solo migliorano le competenze, ma mantengono anche i dipendenti motivati e coinvolti. Dimostra che esistono percorsi di avanzamento e sviluppo personale. Assolutamente. Infine, dare l'esempio svolge un ruolo cruciale nella promozione del coinvolgimento. Quando i leader dimostrano un alto livello di coinvolgimento ed entusiasmo, ispirano gli altri a fare lo stesso. Dare l'esempio dà il tono all'intero team. Quando i leader partecipano attivamente, ascoltano e mostrano un interesse genuino, si crea un effetto a catena di coinvolgimento in tutta l'organizzazione. Non potrei essere più d'accordo. Implementando queste strategie e promuovendo una cultura del coinvolgimento, possiamo creare un ambiente di lavoro fiorente in cui tutti si sentano apprezzati e motivati. Ben detto. Continuiamo a promuovere il coinvolgimento e a creare un'atmosfera in cui le persone possano prosperare, collaborare e ottenere il meglio. Assolutamente. Dobbiamo creare una cultura del coinvolgimento e sbloccare tutto il potenziale dei nostri team. Che possiamo creare connessioni significative e raggiungere risultati straordinari. Lezione 19. Esplorare una nuova città. Ciao Anna, sto cercando luoghi da visitare nella nuova città in cui viaggerò. Ho trovato un'attrazione affascinante, ma mi sembra un po' lontana. Hai qualche suggerimento su come arrivarci? Ciao John. Esplorare una nuova città è sempre emozionante. Se è un po' lontano, potresti prendere in considerazione l'idea di prendere un taxi. Di solito è un modo comodo ed efficiente per spostarsi. Questa è un'ottima idea. Darò un'occhiata ai servizi di taxi nella zona. Hai una stima di quanto tempo potrebbe impiegare per raggiungere l'attrazione? Beh, dipende dalle condizioni del traffico, ma come stima approssimativa, di solito sono circa 30 minuti in taxi. Tuttavia, tieni presente che può variare in base all'ora del giorno e ad altri fattori. Capisco. Lo terrò in considerazione quando pianifico il mio itinerario. È bene avere in mente un lasso di tempo approssimativo. Grazie per le informazioni. Siete i benvenuti. Un'altra opzione che potresti prendere in considerazione è il trasporto pubblico. Potrebbe essere un modo più conveniente per raggiungere la tua destinazione se ti senti a tuo agio a navigare sugli autobus o sui treni locali. Questo è un buon punto. Controllerò se ci sono comode linee di trasporto pubblico che possono portarmi lì. Viaggiare come una persona del posto potrebbe essere un'esperienza interessante. Sicuramente. Il trasporto pubblico può darti un'idea della vita quotidiana degli abitanti della città. Assicurati solo di conoscere in anticipo gli itinerari e gli orari. Lo farò sicuramente. È sempre bene essere preparati.
Hai altri consigli per esplorare una nuova città e sfruttare al massimo l'esperienza? Assolutamente. È utile avere una mappa o un'app di navigazione affidabile sul telefono. Può aiutarti a orientarti e scoprire le attrazioni o i ristoranti nelle vicinanze. Questo è un ottimo suggerimento. Mi assicurerò di avere una mappa o un'app di navigazione a portata di mano. Mi eviterà di perdermi e mi aiuterà a sfruttare al massimo il mio tempo in città. Un altro consiglio è quello di interagire con la gente del posto. Spesso hanno spunti e consigli preziosi su gemme nascoste o luoghi imperdibili che potrebbero non essere presenti nelle tipiche guide turistiche. Interagire con la gente del posto sembra un modo fantastico per scoprire esperienze autentiche. Cercherò sicuramente di avviare conversazioni e imparare dalle persone che conoscono meglio la città. Questo è lo spirito. Interagire con la gente del posto può arricchire la tua esperienza di viaggio e creare incontri memorabili. Goditi la tua esplorazione e divertiti nella nuova città. Grazie, non vedo l'ora di iniziare l'avventura e di ammirare tutte le immagini e i suoni. Mi assicurerò di sfruttare al meglio il mio viaggio.